Date un'occhiata attraverso il foro del caleidoscopio e ruotate lentamente il tubo per svelare un universo di figure geometriche e schegge variopinte. La magia visiva a cui state assistendo è lo stesso incanto che vi aspetta nel nuovo Kaleidoscopic Tarot. Ciao a tutti amiche e amici di YouTube, io sono Angela, benvenuti alla nuova puntata della Taroteca di Exoteric World. Prima di cominciare vi ricordo che cliccando in alto a destra troverete la playlist con tutti gli episodi precedenti e che subito dopo l'analisi degli arcani maggiori ci sarà uno slideshow in cui li mostrerò tutti e 22 a tutto schermo, in modo da darvi l'opportunità di apprezzarli ulteriormente, magari facendo degli screenshot dei vostri preferiti. Prima della fine della puntata troverete la schermata per accedere agli interattivi dedicati all'amore e l'icona per iscriversi al canale nel caso il video vi sia piaciuto. Adesso cambiamo inquadratura ed entriamo nel vivo della puntata. Venite con me. Benvenuti in questa nuova puntata dove andremo a conoscere il Kaleidoscopic Tarot. Creatrici di questo mazzo sono Maddalena Ghidoni, l'illustratrice, e poi chi si è occupata dei testi, Malapuella. Analizziamo prima di tutto l'aspetto fisico del mazzo che è stato editato dallo Scarabeo, esattamente dato alle stampe luglio 2024. Analisi fisica, diciamo, del mazzo, ovviamente andremo a vedere la scatola, tutto ciò che ovviamente è all'interno e vediamo che la confezione è abbastanza resistente, lucida. Qui troviamo il nome del mazzo, qui troviamo dietro ovviamente i riferimenti dello Scarabeo e poi già possiamo conoscere le lingue che troveremo nel libretto, quindi inglese, spagnolo, italiano e portoghese. Qui troviamo già un'indicazione delle carte che troveremo all'interno, quindi l'aspetto grafico. Come vi dicevo, la scatola è abbastanza resistente, un colore dominante con varie sfaccettature geometriche, ovviamente che è la caratteristica principale di questo mazzo, sull'arancio, rosso, questo giallino, bianco. Apriamolo e andiamo a vedere al suo interno, abbiamo qui un fondo nero, il nostro libretto, poi troviamo il nostro mazzo, anche qui un fondo nero, possiamo chiudere la nostra scatolina. Allora, parlando proprio subito del libretto, poi andremo ad approfondire qualcosa verso la fine con le conclusioni. Vi posso già dire che effettivamente è uno dei classici libretti dove ci sono le cose principali in realtà. La parte in inglese è leggermente, dico molto leggermente più ampliata rispetto alle altre lingue, quindi anche rispetto all'italiano. Dico leggermente perché ovviamente in tutte troveremo l'introduzione, la parte introduttiva, molto interessante, quindi da leggere assolutamente, e poi insomma troviamo le varie indicazioni. Dicevo leggermente ampliata perché la parte della spiegazione di ogni singolo arcano comprende diciamo un significato generico e poi ci viene posta una domanda, quindi è proprio questa domanda che ci fa riflettere su possibili significati e interpretazioni che possiamo ovviamente trovare leggendo il mazzo stesso. Lo rivediamo meglio alla fine. Adesso parlando proprio del mazzo a livello fisico, giusto per darvi un'indicazione sulla grandezza, ogni singola carta misura 11,8 per 6,5 e
tutto diciamo il mazzo è 2,5 centimetri, quindi un po' diciamo leggermente più piccolo rispetto ad altri mazzi. Vi mostro subito la prima carta, quella che è una specie di copertina, quindi che riprende la parte proprio della scatolina. Alla fine troviamo i riferimenti per seguire lo scarabeo sia su Facebook che Instagram, mi raccomando seguitelo per scoprire ovviamente tutte le novità. E poi vi mostro subito il retro. Come vedete qui si vedono ovviamente quelle caratteristiche un po' psichedeliche particolari, proprio quelle del caleidoscopio. La prima carta ci muoviamo, ovviamente andremo a vedere tutto meglio, giusto per darvi l'indicazione che ogni singola carta non ci sono i bordi, quindi la raffigurazione prende tutta la grandezza della carta, diciamo l'unica cosa che troviamo in basso questo trafiletto nero dove c'è scritto il numero di riferimento della carta e il nome, il titolo. La carta è abbastanza sottile onestamente, quindi bisogna fare un po' attenzione, secondo me nel tempo potrebbe diciamo rovinarsi un tantino nei bordi, quindi consiglio sempre di mescolarli in un modo abbastanza delicato per far sì che possano durare molto di più. E poi l'effetto è lucido, scivoloso ma non troppo, giustamente così permette un buon mescolamento. E adesso andiamo proprio a vedere le carte partendo proprio dagli arcani maggiori e vi ricordo che se questo mazzo vi dovesse piacere in descrizione trovate i link per acquistarlo e subito dopo aver visto gli arcani maggiori li andremo a vedere uno per uno con lo slideshow. Eccoci di fronte ai primi 22 arcani maggiori, consiglio sempre di disporli in questo modo, la prima volta che si conosce un mazzo nuovo, quindi con il matto al lato, di solito io lo metto sopra, però ovviamente per questioni tecniche lo metto qui, che appunto è il numero 0. Ovviamente per chi non lo sapesse un mazzo di tarocchi è composto da 78 carte, questi sono i 22 arcani maggiori, poi andremo a conoscere i 56 minori, 4 gruppi di 14 carte ciascun gruppo. Una cosa che va detta subito, ovviamente riguardo l'aspetto diciamo tecnico della composizione del mazzo, ci troviamo di fronte a un mazzo che ricalca il classico Rider-Waite-Smith, quindi troveremo la forza al numero 8 e la giustizia al numero 11, cosa ovviamente diversa per i marsigliesi dove troveremo al contrario, quindi la giustizia al numero 8 e la forza al numero 11. Un'altra differenza è che tutti quelli di matrice Rider-Waite-Smith, anche i minori sono rappresentati con delle grafiche e dei personaggi, cosa invece totalmente diversa con i marsigliesi, dove nei numerali troviamo le carte di corte con i personaggi appunto delle carte di corte, però nei numerali troveremo semplicemente il seme e il numero corrispondente. Allora, quindi qui abbiamo detto le cose essenziali, ovviamente parlando proprio di questo mazzo, cioè mi preme dire che ci permette di guardare con ovviamente il suo stile, la composizione artistica di ogni singola carta ci permette di guardare la realtà in modo diverso, un po' come ad esempio col microscopio possiamo osservare i più piccoli dettagli di qualcosa, oppure col binocolo guardare lontano. Ebbene, invece in questo caso abbiamo una nuova visione, in pratica un caleidoscopio di immagini
giocose, infatti lo vediamo un po', lo riconosciamo un po' in tutte le carte, lo vedremo anche nelle successive. Immagini frammentate, suggestioni diverse, ogni volta appunto di diverse, proprio per permetterci di aprire la nostra mente, di non dare nulla per scontato, di essere pronti a lasciarci trascinare in questo mondo coloratissimo, fiabesco e soprattutto molto giocoso. Io lo trovo vivace e divertente, a me piacciono i mazzi e le carte, i colori intensi. Infatti poi andremo a parlare anche meglio dello stile artistico. Giusto per farvi capire che, siamo abbastanza in sintonia con la tradizione, ovviamente rivisitata con questo tema stilistico, vi mostro qualche carta. Al massimo troveremo qualche scomposizione, nel senso diverse posizioni dei personaggi, giusto qualcosina di diverso, però ad esempio il Papa si può riconoscere le caratteristiche principali delle colonne, degli accoliti, cambia solo la posizione del Papa stesso, oppure anche della stella. La stella che in questo caso troviamo la grande stella, appunto le stelle intorno, cambia appunto la posizione di questa signorina dove appunto un'anfora ce l'ha lei tra le mani e l'altra è a terra. Il risultato, il significato effettivamente non cambia. Sicuramente può andare ad arricchire le nostre interpretazioni perché, ovviamente poi ne parlo meglio alla fine di come poter utilizzare, al meglio questo mazzo, insomma, già vi posso dire che, si possono scoprire tante, tante cose diverse, quindi pur andando a ricalcare e a ritrovare i significati e le interpretazioni a partire proprio dagli aspetti, e le conoscenze classiche, possiamo andare anche oltre. Quindi come già detto Waite Smith, matrice inglese, ho trovato qualcosa di diverso, ovviamente, ho notato la ruota. La ruota solitamente, viene rappresentata in questo modo, invece, mi sembra un po' più vicina a quelli marsigliesi, ovviamente rivisitato in questo stile. Giusto qualche piccola disquisizione, come vi dicevo, ma che non va assolutamente ad intaccare il significato principale. E adesso vi mostro lo slideshow e poi andremo a vedere tutti gli arcani minori. Iniziamo a conoscere gli arcani minori partendo proprio dalle coppe, questo seme legato all'elemento acqua,
lo vediamo sviluppato nelle nostre 14 carte a partire dall'asso al 10 e poi le carte di corte, quindi abbiamo il paggio, il fante, il cavaliere, la regina e il re. Vedete questi colori meravigliosi. Ovviamente non ho sottolineato il fatto del caleidoscopio perché magari ho dato per scontato che tutti voi possiate conoscere questo meraviglioso strumento. Magari, ecco, per chi non lo conoscesse potrebbe essere proprio un buon motivo, per scoprirlo. Si tratta di uno strumento ottico che si serve di specchi, piccoli frammenti o di vetro, di plastica colorati. In pratica ci permette di guardare all'interno di questo tubo per vedere varie sfaccettature, molteplicità, strutture geometriche, simmetriche, molto particolari. E quindi sì, l'effetto è molto forte e intenso e in un certo senso l'artista Maddalena Ghidoni ha reinterpretato le carte dei tarocchi attraverso il suo stile che appunto vediamo proprio rappresentato e raffigurato nelle carte. Quindi parlando proprio dello stile artistico, è un vero e proprio caleidoscopio dove si può riconoscere varie influenze pop art, nella semplicità, nei colori delle forme, nei colori vivaci, un'illustrazione possiamo dire moderna con delle linee pulite, forme stilizzate, geometriche, delle figure bidimensionali. Quindi essenziali, possiamo ritrovare anche un po' di arte naif o accenni psichedelici, questi colori molto vibranti che a me piacciono tantissimo, li adoro. E quindi queste componenti astratti, coinvolgenti, mi piacciono tanto. Sottolineo questa cosa perché, ovviamente trattandosi di un tema abbastanza particolare, deve anche interessare, quindi deve, piacere. Ecco perché dico, a me piace molto, magari mi piacerebbe capire come la pensate voi, in merito. E non solo, troviamo tanti riferimenti, lo vedremo nelle varie carte, riferimenti culturali, ricchi, perché troviamo icone bizantine, troviamo il cubismo, troviamo, manifesti pubblicitari, tipo degli anni '30, e anche, non solo, la vicinanza a De Pero e Munari. Una cosa che mi piace dire, ovviamente si potrebbe parlare per ore, non voglio dilungarmi troppo, mi piacerebbe anche che voi, prendendo queste carte, andiate a scoprire dei dettagli che si possono trovare nelle singole carte. A me di questo gruppo, mi è piaciuta tantissimo l'interpretazione del 7 di coppe e anche del 9, giusto per mostrarvi un po' l'aspetto solito, classico, dove troviamo questo omino seduto, con diciamo la tavola, tra virgolette, "imbandita" con queste 9 coppe dietro di sé, indica sempre l'attesa, come potete vedere, probabilmente degli amici e dei commensali. Però insomma qui una diversa interpretazione molto carina. Come vi dicevo, quella che mi ha attirato tantissimo è il 7 di coppe. Adesso spero lo possiate vedere bene. E quindi proprio l'interpretazione di queste coppe si vede il nomino qui in basso, sempre con diciamo le braccia sollevate verso queste coppe, però la cosa bella che mi è piaciuta è proprio l'interpretazione del fatto che da alcune coppe potesse proprio uscire in modo predominante, infatti qui abbiamo l'idolo, la bellezza, troviamo il drago, questo piccolo draghetto qui lo troviamo qui e anche il serpente, quindi molto interessante questa interpretazione. E adesso andiamo a conoscere gli altri arcani.
Eccoci di fronte al gruppo degli arcani minori dei denari o pentacoli. Siamo nell'elemento terra, qui abbiamo dall'asso, dal numero 1 al numero 10, e poi troviamo le 4 carte di corte, quindi il fante o il paggio, il cavaliere, la regina e il re. Potete fermare anche il video per poterle visionare meglio e così da gustarvi questi splendidi colori, ma anche appunto, come vi dicevo, proprio l'interpretazione stessa delle varie figure. È proprio anche qui che vediamo nei vari personaggi la molteplicità dei riferimenti culturali. Ne sono veramente, veramente tanti, ecco perché non mi vado proprio a soffermare, sottolineo la cosa in modo tale che voi vi possiate poi gustare tutte queste belle differenze che ci sta in realtà proprio con il tema scelto. E adesso andiamo a scoprire il prossimo gruppo, quello dei bastoni. Eccoci di fronte al terzo gruppo, quello dei bastoni. Anche qui, se volete, potete fermare il video per osservarli meglio. Quindi abbiamo dall'asso al 10 e poi le carte di corte, il paggio, il cavaliere, la regina e il re. Qui ho riconosciuto tanto l'iconografia classica, ovviamente come già detto reinterpretato, visto in chiave di questo tema. Magari qualche differenza si può trovare, in questo condottiero guerriero che affronta queste figure che possono essere dei, enormi draghi, quindi molto particolari. Invece di solito possiamo trovare dei bastoni in realtà, ma non cambia assolutamente il risultato, il significato e quindi poi la possibile interpretazione. Ho notato anche man mano conoscendo questo mazzo che, siccome avete notato che vado a dividere per gruppi, perché spesso in alcuni mazzi si può trovare una netta distinzione a livello di colori. Ad esempio in questo seme dei bastoni, si può trovare molte carte, sviluppate, diciamo attraverso i colori caldi del rosso, dell'arancio, del giallo, e invece, abbiamo visto anche le carte precedenti, ogni figura, ogni carta è un micromondo, e quindi, da prendere a sé perché effettivamente i colori sono i più, dinamici, diversi, ovviamente che richiamano anche il significato della carta stessa. Infatti si può notare come le carte un po' più complesse nel significato, quindi conflittuali e "difficili", tra virgolette, lo vedremo poi anche e soprattutto nelle spade, nel seme successivo, i colori sono ovviamente, diversi, invece più vivaci e allegri nelle carte più positive. E adesso andiamo a scoprire il seme di spade e le conclusioni. Eccoci di fronte all'ultimo seme, quello delle spade, elemento, ehm, aria, che ci parla del lato più complesso della vita, quindi delle sfide, della razionalità, della logica ovviamente, ma anche delle sfide, del dolore, della sofferenza, delle lotte, delle battaglie, dei blocchi che possiamo avere. Qui abbiamo i nostri condottieri a partire dal fante, dal cavaliere, anche dalla regina e dal re. Per quanto il tema ovviamente sia splendidamente sviluppato, come dicevo, proprio quel sapore, fiabesco, anche giocoso, lo troviamo anche qui, però ovviamente, alcune carte, volente nolente, insomma, ci troviamo a, doverle vedere in queste, condizioni, quindi appunto di parlare anche purtroppo di dolore e di sofferenza, però sempre in un modo un po' più
un po' più sereno, diciamo tra virgolette. Le conclusioni sono queste: prima di tutto volevo riprendere il nostro libretto, che ovviamente avevo messo qui dentro. Eccolo qui, adesso lo riprendo. Il nostro libretto che vi ho già detto le cose essenziali, diciamo non vi avevo detto che troverete delle stese, una carta, che può essere la carta del giorno o comunque da estrarre anche all'inizio per conoscere bene il mazzo, troviamo il punto di vista e poi questa che è la stesura, il caleidoscopio, quindi creata proprio per questo mazzo. Come già detto troviamo proprio le indicazioni principali. È vero, sono semplici, però esistono al giorno d'oggi così tanti libri, tante insomma occasioni e circostanze di approfondire e conoscere i significati delle carte se siete neofiti. Ovviamente questo mazzo è consigliato per tutti. Assolutamente tutti, sia chi si trova all'inizio, sia magari chi già conosce il significato delle carte e che può piacere questo stile. Ovviamente è super consigliato per la parte artistica, quindi un mazzo da tenere in collezione. Io l'ho scelto proprio per tutti questi motivi, sia per collezione, sia perché assolutamente mi piacciono i colori vivaci e mi ha attratto tantissimo questo stile, semplice e vero, però vi dico assolutamente forte, intenso, perché si possono scoprire, ovviamente andando ad osservare ogni singola carta, ulteriori significati. Oltre a quelli tradizionali, secondo me riuscirete anche a trovare un qualcosa proprio legato ai colori, all'intensità, e ricordiamoci che anche i colori hanno i loro significati, e quindi ad andare ad arricchire le vostre interpretazioni. Quindi effettivamente lo consiglio a tutti, tutti. Prima di tutto per collezionismo, certo, assolutamente, poi, essendo molto vicino alla tradizione Waite Smith, non avrete nessuna difficoltà proprio a riconoscere, proprio diciamo la struttura iconografica in ogni singola carta. C'è un qualcosa in più che secondo me può arricchire le vostre letture. Si possono fare tutti i tipi di letture, da divinazione, crescita personale, da integrare magari anche a degli oracoli, perché no, anche a delle sibille, quindi ci si può sbizzarrire in tutti i modi possibili e immaginabili. Magari ditemi che cosa ne pensate voi e se vi è piaciuto questo mazzo, e ovviamente vi ricordo di seguire lo Scarabeo, di seguire Maddalena Ghidoni e Malapuella, e poi se volete conoscere tanti altri mazzi e recensioni li trovate sul mio canale con tanti altri video, e se volete potete seguirmi su Instagram e su TikTok. Grazie di nuovo a tutti, alla prossima, ciao!